Buongiorno ragazzi, benvenuti in Pataletti Catti Noi nuovamente tornati per Cranti's Fit di cattoti alieno Finalmente noi essere pausa tra i venti E quindi poter concentrare noi su Pataletti alieni Io quarta fa qua e tu ho fatto Cranti lavoro Ti raccogliere esperienza, a me è piaciuto, complimenti E anche piaciuto ti pigliati oro Però tu fai essere scatoletti di cattoti Non me le danno Tu fai ritrovare scatoletti di cattoti Non mi danno la roba, non faccio il cattolo Io quanto a raffetere, esserci pello coso Però questo costare 750, noi poferi Tu fai usare quei soldi che tu prende con video Tu fai essere quei soldi spentere qua su Pataletti Catti 40 anni e ancora essere qua a non capire ti Pataletti Catti Ragazzi partiamo subito noi perché tu fai riconcentrare un attimo Noi essere ultime fasi ti Pataletti contro alieni Anzi fare un attimo me campiare Campiare qua Squadra perché No buona Io ricordo a voi noi stare un tanto contro Battagli alieni Quindi preparare pene contro alieni Allora io afferrei lui che fermare tempo di alieni Afferrei tonnati tempo Afferrei squadrati pompieri Ok noi forse essere pronti Io mettere anche Ragazzo ti campagna contro Contro truppa nera In caso tu fessi essere truppa nera Lui fortissimo di struccere Io non ho visto bene noi quanto mancare ti Ti l'ifelli Però io sa che Ficino esserci l'una Quindi forse Se patagliano troppo ture prima ti l'una Non riuscire a tarifare in questo episodio Dopo tempo noi avrei capito Stratecetti nemico Quindi io sa Che noi toccare passe E nemico uscire forte Fare tuffetere Che voglia fare Tirare fuori nemico Io non posso aspettare tutto il tempo Dai Oh Lui mantare tanta roba schifosa Fa pienissimo Forza ragazzi Andare a difendere Truppe forti Questo essere pataglia Ti fosse l'ifello Forza Non essere neanche difficile Essere andato uno poco Ti sfortuna Perché loro afferretti Strutto camionti pompieri Subito Prima di partire Oh io mantare altro camionti pompieri Ok io pronta Camionti pompieri Sceso in campo Ti strutto tutto Io ringrazio ancora Ciorno in cui noi Trovato Camionti pompieri Quello essere Uno di giorno Migliore Ti pataglia Ti catti Nemico afferre tantissima vita 292.000 Essere più di topi Di nostra passe Ma questo non importa Pataletti catti Loro rifatti passe Caput Oh noi terra Ti fa po' natale Ok Lui mantare Petopear Questo no Questo no può Non ti fa po' natale Vabbè Noi rispettare sempre Papo natale Lui portare Portare cranti ricali Quindi Io folere pene lui Oh mantare pure Petopear alieno Fa pene Tu mantare Chi folere Io presentate Camionti pompieri Fa pene Tu piace Camionti pompieri Tu giocare Tapicolo Camionti pompieri Tu non capire nulla Mantato Secondo Petopear alieno Io capisce Tu folere Gioco duro Noi ti farei Mantare più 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 Truppe Che bloccare Nemico alieno Io mantare Catto Catto Che è perso In Oceano Più forte Problema Di Petopear alieno E che lui Va fare Molta vita Molta Molta vita E fare Tanni Lunghi Anche colpire Mie truppe Dietro Guardare Lui distrutto Samurai Lui distrutto Anche tonna Giapponese Ti tempo Mai Tu farei sottofalutare Forza ti Ti nemico Piano Ragazzi Loro Arrivati in Passe E niente Noi attormentati Noi attormentati Come nostro solito Loro Arrivati in Passe Perché noi Sottofalutati E Putati in Passe Noi Tetto Oh prego Finire Passe Nostra Tu colpire Colpire pure Prego Noi Non Servire Passe Per stare Concentrati In Pataglia Ragazzi Concentrati Sempre Questo nemico No Tormire Lui Lui Sveglio Lui È rifatto In Passe Quindi Noi Tu farei Iniziare A preoccuparti Loro Dai ragazzi Spingere Fialieno Veloci Lui ancora Troppo Officino A passe Bravi Ragazzi Mi è piaciuto Questo Fittere Che se Volere Puoi potere Anche Fare Questo Sconfiggere Due Petopera Alieni Petopera Alieno Crante Truppati Nemico Io Io Dice Sempre Lui Ha Fere Fatto Crante Acquisto Ovviamente Dai ragazzi Carichi Mantare In Crante America Noi New York Bellissima Città Io Una volta Visto Quasi Ficino E Mi è piaciuta Dai ragazzi Noi Essere In Crante America Qua Alieni E Fere Conquistato Quasi Tutto Quindi Noi Tu farei Riprendere No Potere Mantare Città Cranti Sotto Controllo Di Alieni Noi Questo Inaccettabile Piano Ragazzi Colpire Piano Passe Nemica 375 Mila Punti Ti fita Lui Fere Io Triplo Ti Mia Passe Ok Lui Mantato Porco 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 Alieno Meccanico Ti comando Alieno Cosa Essere Lui Partito Musica Strano Lui Fare Tanni Fare Cranti Tanni Tari Aiuto Ragazzi Fermare Porco Nemico Guardare Ragazzi Lui Felocissimo Attaccare Ti Continuo Tanni Tritti Su Passe Anche Rifare Quasi Noi Ci ha Fisto Lui Una volta Per caso O io Non Fere Mai Fisso Mantare Camionti Pompieri Forse Forse Lui Resistere Tanno Tanno Lontano Ragazzi Porco Nemico Essere No Lui Non Resistere Tanno Lontano Riuscire Prendere Anche Camionti Pompieri Porco Alieno Comandante Di Porchi Alieni Essere Veramente Forte Io Forse No Crete Come Petopear Alieno Perché Petopear Alieno Fere Molta Potenza In Corpo E Distruggere Molte Truppe Resistere Molto Io Forse Ecco Io Forse Crete Lui Solamente Uno Poco Resistente Ma Fare Pochi Tanni Perché Non Putare Ciò Truppe Subito E Antato Capote Senza Creare Problemi A Nostra Passe Perto Per Creare Problemi Nostra Passe Mentre Lui Attaccare Io Fere Ha Futo Un Attimo Ti Paura Però Essere Contento Perché Ha Futo Mente Mente Sana In Momento Di Difficoltà Quello Essere Fattore Numero Uno Ti Fittoria Ti Battaglia Perché Se Fui Entrare Panico Panico Prendere Fui Lui Lui Vince Su Ti Fui Quindi Fui Perso Tanta Cente Molta Simpatica Cani Malettetti Lui Putato Giù Mio Battaglia Ti Porca Misera Aiuto Can Putato Giù Mio Camion Ti Pompieri Con Uno Colpo Uno Colpo Lui Tirato Una Zampata E Cananti Pompieri Putato Giù Noi No Tu Fere Permet Oh Rifare Anche Cosa Nera Ragazzi Fermare Fermare Ragazzi Con Roccia In Mano Perché Quelli Essere Molto Forti Quanto Fallere Ragazzi Noi Essere Solo Sotto Attacco Tranquilli Fui Tormire Pure Certo Loro No Fere Capito Che Quanto Nemico Truppa Truppa Forte Aliena E Mantare Anche Truppa Nera Ti Lancia Sassi Quelli Essere Truppe Molto Forti Purtroppo Cane Ti Nemico Avere Puttatici Subito Mi piace La situazione Perché Nemico Avere Perso Su Truppe Molto Forti Cani Essere Molto Tanni Però Poco Resistente E Non Fere Ancora Camion Tip Pompieri E Tonnati Tempo Io Fede Situazione Essersi Una poco Ripaltata Qua Come Tu Dice Altro Camion Tip Pompieri Fa Pene Io Contenta Voi Tucchietta Centile Io Follere Top Camion Tip Pompieri Io Mantare Top Camion Tip Pompieri Ma No Problema A te Tu Follere Anche Top Piatonna Di Tempo Ah Ma Allora Io Come Può Rifiutare Tua Proposta Grazie È Stato Molto Pello Compattere Contro Tifoi Ragazzi Noi Ancora No Arrifati A A Crante Pataglia Su Oh Noi Sotto Acqua Io Ricorda Una Tip Pataglia Sotto Acqua Però No In Permuta Era Altro Liffello Tip Sotto Acqua Loro Afer Ha fatto Mantato Prima Volta Poca Aliena Che Altra Poca Dentro Aliena Ok Loro Ha Mantato Petopera Alieno Molto Male Molto Male Petopera Alieno Afer Anche Uno Vabbè Quello Morto Subito Terendoceronte Plu Alieno Loro Quattro Eh Cosa Ragazzi Loro Ha mandato Quattro Cinque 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 Pacuri Alieni Mi ricorda Fui Pacuri Alieno Essere Truppa Temibile Lui Più Volte Passato Fere Distrutto Il nostro Esercito E Vabbè Ragazzi Tutte Truppe Tutte Aliene Tutte Essere Io Come Sconficcere Fere Putare Truppe Ti Tope Tope E C'è Anche Ippopotamo Settilinquili Plu Alieno Sotto Sotto Tip Tope Putare Ci Io Credo Lui Potere Fare Stracce Ah Rifare Anche Pinquino Allora Lui Altre Truppe Fere Non Solo Alieni Forza Ragazzi No No Loro Rifatti In Passe Putare Fuori Io Parlo Fento Io Parlo Fento Anche Sott'acqua Noi Essere Sott'acqua Io Parlare Fento Io Fere Una Idea Io Fere Portare Più Avanti Ti Rifello Questi Noi Fere Molte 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 Solta E Quindi Io Potere Portare Avanti Tare Per Soprattutto Per Lui Essere Molto Contento Di Potare Ci Passe Noi Noto Fere Tare Lui Questa Soddisfazione Tipo Tare Ci Passe Lui Nemmeno Toccare Passe Ok Prafi Ragazzi Toppi Occhio Pompieri Mi Piace Lui Essere Soluzione Tipo Fertà In Monto Quanto Tu Non Passare Uno Pompieri Tu Montare Tue Pompieri E Quanto Tu Fare Anche Pampini Tre Lifelli Questo Io Crete Io Non Mi Ricorda Pene Io Tetto Fui Occhi Noi Pattere Pattare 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 Come L'ho Tetto Molto Pene Io Capisci Tu Volere Fare Pullo Con Mio Esercito Pene Io Fere Fizio Te Tu Fere Spinto Tutto Quanto Mio Esercito Contro Passe E Essere Riuscito A Passare Mie Tifese Così Senza Uccidere Tu Molto Astuto Cambio Ti Pompieri Antare Distruggere Non Fare Passare Io Ti C'è Tu Fere Spagliato Sfittare Pattare Pattare Alieni Ragazzi Noi Non Essere C'è Io Non Potere Dire Una Cosa Ti Fa Stare Nemico E Poi Nemico A Rifare Passe C'è Capire Vuoi Capire No Problema In Distruggere Nemico Se Fui Occi Fulere Tormire Allora Metti C'è Ok Io Fulere Tormire Riposiamo Tutti Quanti Insieme Questo Però Comportamento Irrispettoso Incomandante Io Capisce Magari Fui Tutti Quanti Essere Uno Poco Stanchi Ti Battaglia E Fa Ora Noi Potere Parlare Prafi Oh Vedete Ragazzi Questo Essere Passi Fulante Tielieno Questo Fulere Tire Che Topo Eserci Grande Battaglia In Luna Ah Ok Questo Nemico Ti Ancelo Ok Capisce Io Purtroppo Non ricordo Se Noi Fere Truppe Per Anceli Io Ricordo Te Proiettore Perché Quello Molto Forte Contro Anceli Però Se Noi Eserci Alieni Mi Sanno Fere Truppe Buona Oh Camionti Pompieri Dove Fa Tu Ferma Tu Fere Fermare Tietro Ti Passe Perché Se No Loro Colpire Prima Te No Tu Fere Colpire Prima Te E Niente Lui Lui Ormai Impazzito Lui Entrare Contro Passe 750 Mila Titanni Cosa Io Fetere Come 750 Mila Io Ci Ho Incontrato Te Una Tifolta Fero Io Forse Ricorda Io Fetere Tu Portare Tutti I Tu Amici Di Passe Forza Ragazzi No Rientere Putare Ci Loro Spingere No I Ferso Passe No Permettere Tu Quanti Rinoceronti Mantare In Campo Cosa Fere Liberato Questa Mantri In Ferocita Cocotrilli Cose Plufolanti Rinoceronti Cinchiali Cosa Tu Fere Safana Quartare Lui Quanto Spingere Tutte Quante Truppe Mie Lui Portato Passe Ok Lui Molto Forte Lui Molto Molto Forte Lui Fere Preso Tutto Mio Esercito E Trascinato Verso Passe Lui Riesistito Da Questo Punto E Trascinato Tutto Fino Passe Molto Pene Non è Fere Fermare Prima Io Chiamare Aiuto Ti Cato Che Spara T'aereo Lassopra E Fere Energia C'ha Massima Battaglia Se tu e camion Non pastare Forle Retire Difficile Praffi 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 Ragazzi Antare Antare Demico Sconfitto Antare Antare Prendere Passe Mephisto Fui Non Resso Neanche Quanto Ficino Guardare Io Non ho Truppe Non Più Morire Nessuno Putare Ciupasse Molto Pene Molto Piaciuto Ragazzi Molto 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 Piaciuto E noi Sera Rifatti Sul Luna Io Però Crete Pataglia Concentrazione Qua tagliare Quanto Noi Riposati E Entrare Pataglia Freschi Quindi Ragazzi Ti dice Che Noi Potere Fettere Prossima Volta Tu Fennui Entrare Ticero Ceralieni Una Volta Per Tutte Per Il Momento Io Credo Noi Potere Fermare Qua Noi Fettere Prossima Parte Sempre Su Pataglia Ticati Qui Talano Il Fettuto Ciao Tutti Pain Prossima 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 Prossima